Salmi 91, capitolo 1. Chi abita al riparo dell'Altissimo riposa all'ombra dell'Onnipotente. Io dico al Signore, Tu sei il mio rifugio e la mia fortezza, il mio Dio in cui confido. Certo, Egli ti libererà dal laccio del cacciatore e dalla peste micidiale. Egli ti coprirà con le sue penne, e sotto le sue ali troverai rifugio. La sua fedeltà ti sarà scudo e corazza. Tu non temerai gli spaventi della notte, né la freccia che vola di giorno, né la peste che vaga nelle tenebre, né lo sterminio che imperversa in pieno mezzogiorno. Mille ne cadranno al tuo fianco e diecimila alla tua destra, ma tu non ne sarai colpito. Basta che tu guardi, e con i tuoi occhi vedrai il castigo degli empi. Poiché Tu hai detto, O Signore, Tu sei il mio rifugio, e hai fatto dell'Altissimo il tuo riparo, nessun male potrà colpirti, né piaga alcuna s'accosterà alla tua tenda. Poiché Egli comanderà ai Suoi angeli di proteggerti in tutte le tue vie, essi ti porteranno sulla palma della mano, perché il tuo piede non inciampi in nessuna pietra. Tu camminerai sul leone e sulla vipera, schiaccerai il leoncello e il serpente. Poiché Egli ha posto in me il suo affetto, io lo salverò. Lo proteggerò perché conosce il mio nome, Egli mi invocherà, e io gli risponderò. Sarò con Lui nei momenti difficili, lo libererò e lo glorificherò. Lo sazierò di lunga vita, e gli farò vedere la mia salvezza. Salmi 92 È bello celebrare il Signore e cantare le tue lodi. O Altissimo, proclamare al mattino la tua bontà e la tua fedeltà ogni notte, sulla lira a dieci corde e sulla cetra, con la melodia dell'arpa. Poiché tu m'hai rallegrato con le tue meraviglie, o Signore, io canto di gioia per le opere delle tue mani. Come sono grandi le tue opere, o Signore, come sono profondi i tuoi pensieri. L'uomo insensato non conosce, e lo stolto non intende questo, che gli empi germogliano come l'erba e tutti i malfattori fioriscono per essere distrutti in eterno. Ma tu, o Signore, siedi per sempre in alto, poiché, ecco, i tuoi nemici, o Signore, ecco, i tuoi nemici periranno e i malfattori saranno dispersi. Ma tu mi dai la forza del bufalo. Io sono cosparso d'olio fresco. I miei occhi hanno visto la rovina di quelli che mi insidiano. Il mio orecchio ha udito la disfatta dei malvagi che si avventano contro di me. Il giusto fiorirà come la palma, crescerà come il cedro del Libano. Quelli che sono piantati nella casa del Signore fioriranno nei cortili del nostro Dio. Porteranno ancora frutto nella vecchiaia. Saranno pieni di vigore e verdeggianti per annunciare che il Signore è giusto. Egli è la mia rocca e non v'è ingiustizia in Lui. Salmi 93 Il Signore regna. Egli si è rivestito di maestà. Il Signore si è rivestito, si è cinto di forza. Il mondo quindi è stabile e non sarà scosso. Il tuo trono è saldo dai tempi antichi. Tu esisti dall'eternità. I fiumi hanno alzato, o Signore. I fiumi hanno alzato la loro voce. I fiumi elevano il loro fragore. Più delle voci delle grandi, delle potenti acque, più dei flutti del mare. Il Signore è potente nei luoghi altissimi. I tuoi statuti sono perfettamente stabili. La santità s'addice alla tua casa, o Signore, per sempre. Salmi 94 Dio delle vendette, o Signore, Dio delle vendette, mostrati nel tuo fulgore. Ergiti, giudice della terra, rendi ai superbi quello che si meritano. Fino a quando gli empi, o Signore, fino a quando gli empi trionferanno. Fanno discorsi arroganti. Tutti i malfattori si vantano. Schiacciano il tuo popolo, o Signore, e opprimono la tua eredità. Uccidono la vedova e lo straniero. Ammazzano gli orfani. Dicono, il Signore non vede. Il Dio di Giacobbe non se ne preoccupa. Cercate di capire, uomini stolti. E voi sciocchi quando sarete saggi. Colui che ha fatto l'orecchio forse non ode. Colui che ha formato l'occhio forse non vede. Colui che ammonisce le nazioni non saprà pure castigarle. Lui che impartisce all'uomo la conoscenza. Il Signore conosce i pensieri dell'uomo. Sa che sono vani. Beato l'uomo che tu correggi, o Signore, e istruisci con la tua legge per dargli sollievo nei giorni dell'avversità, finché la fossa sia scavata per l'empio, poiché il Signore non ripudierà il suo popolo e non abbandonerà la sua eredità, il giudizio sarà di nuovo conforme a giustizia e tutti i retti di cuore lo seguiranno. Chi sorgerà per me contro i malvagi? Chi sarà al mio fianco contro i malfattori? Se il Signore non fosse stato il mio aiuto, a quest'ora l'anima mia abiterebbe il luogo del silenzio. Quando ho detto, il mio piede vacilla, la tua bontà, o Signore, mi ha sostenuto. Quando ero turbato da grandi preoccupazioni, il tuo conforto ha alleviato l'anima mia. Il trono dell'ingiustizia ti avrà forse come complice? Esso, che trama oppressioni in nome della legge? Si avventano insieme contro l'anima del giusto e condannano il sangue innocente. Ma il Signore è il mio riparo e il mio Dio è la rocca in cui mi rifugio. Egli farà ricadere su di essi la loro malvagità e li distruggerà per la loro malizia. Il Signore, il nostro Dio, li distruggerà. Salmi 95 Venite, cantiamo con gioia al Signore, acclamiamo alla rocca della nostra salvezza. Presentiamoci a Lui con lodi, celebriamolo con salmi, poiché il Signore è un Dio grande, un gran re sopra tutti gli dèi. Nelle sue mani sono le profondità della terra, e le altezze dei monti sono sue. Suo è il mare, perché egli l'ha fatto, e le sue mani hanno plasmato la terra asciutta. Venite, adoriamo e inchiniamoci, inginocchiamoci davanti al Signore, che ci ha fatti, poiché egli è il nostro Dio. E noi siamo il popolo di cui ha cura, e il gregge che la sua mano conduce. Salmi 96 Cantate al Signore un cantico nuovo, cantate al Signore, abitanti di tutta la terra. Cantate al Signore, benedite il suo nome, annunciate di giorno in giorno la sua salvezza. Proclamate la sua gloria fra le nazioni e i suoi prodigi, fra tutti i popoli. Perché il Signore è grande e degno di sovrana lode. Egli è tremendo sopra tutti gli dèi. Poiché tutti gli dèi delle nazioni sono idoli vani, il Signore invece ha fatto i cieli. Splendore e maestà sono davanti a Lui. Forza e bellezza stanno nel suo santuario. Date al Signore, o famiglie dei popoli, date al Signore gloria e forza. Date al Signore la gloria dovuta al suo nome. Portate gli offerte e venite nei suoi cortili. Prostratevi davanti al Signore vestiti di sacri ornamenti. Tremate davanti a Lui, abitanti di tutta la terra. Dite fra i popoli, il Signore regna. Il mondo quindi è saldo e non potrà vacillare. Il Signore giudicherà le nazioni con rettitudine. Gioiscano i cieli ed esulti la terra. Risuoni il mare e quanto contiene. Esultino i campi e quanto è in essi. Tutti gli alberi delle foreste emettano gridi di gioia in presenza del Signore. Poiché Gli viene, viene a giudicare la terra. Egli giudicherà il mondo con giustizia e i popoli con verità. Salmi 97 Il Signore regna. Esulti la terra e gioiscano le numerose isole. Nuvole e oscurità lo circondano. Giustizia ed equità sono le basi del suo trono. Un fuoco lo precede e consuma i suoi nemici tutti intorno. I suoi lampi illuminano il mondo. La terra lo vede e trema. I monti si sciolgono come cera davanti al Signore. Davanti al Signore di tutta la terra. I cieli annunciano la sua giustizia. E tutti i popoli vedono la sua gloria. Sono confusi gli adoratori di immagini. E quanti si vantano degli idoli. Si prostrano a lui tutti gli dèi. Sion ascolta e ne gioisce. Esultano le figlie di Giuda per i tuoi giudizi. O Signore, poiché tu, Signore, sei l'Altissimo su tutta la terra, tu sei molto più in alto di tutti gli dèi. Voi che amate il Signore, odiate il male. Egli custodisce le anime dei suoi fedeli. Li libera dalla mano degli empi. La luce è spuntata per il giusto e la gioia per i retti di cuore. Gioite nel Signore, giusti e lodate il suo santo nome. Salmi 98 Cantate al Signore un cantico nuovo, perché gli ha operato prodigi. La sua destra e il suo braccio santo l'hanno reso vittorioso. Il Signore ha fatto conoscere la sua salvezza. Ha manifestato la sua giustizia davanti alle nazioni. Si è ricordato della sua bontà e della sua fedeltà verso la casa di Israele. Tutte le estremità della terra hanno visto la salvezza del nostro Dio. Acclamate il Signore, abitanti di tutta la terra, date in canti di gioia e di lode, salmeggiate al Signore con la cetra, con la cetra e la voce del canto. Con trombe e al suono del corno acclamate il Re, il Signore. Risuoni il mare e quanto contiene il mondo e i suoi abitanti. I fiumi battano le mani, esultino insieme i monti davanti al Signore. Poiché egli viene a governare la terra, egli governerà il mondo con giustizia e i popoli con rettitudine. Salmi 99 Il Signore regna, tremino i popoli. Egli siede sui cherubini. La terra è scossa. Il Signore è grande in Sion, eccelso sopra tutti i popoli. Lodino essi il tuo nome grande e tremendo. Egli è santo. Lodino la forza del Re che ama la giustizia. Sei tu che hai stabilito il diritto, che hai esercitato in Giacobbe il giudizio e la giustizia. Esaltate il Signore, il nostro Dio, e prostratevi davanti allo sgabello dei suoi piedi. Egli è santo. Mosè e Aaron tra i suoi sacerdoti. E Samuele fra quanti invocavano il suo nome, invocarono il Signore. Ed egli rispose loro. Parlò loro dalla colonna della nuvola. Essi osservarono le sue testimonianze e gli statuti che diede loro. Tu li esaudisti, o Signore, Dio nostro. Fosti per loro un Dio clemente, pur castigandoli per le loro cattive azioni. Esaltate il Signore, il nostro Dio, e adorate sul suo monte santo, perché il Signore, il nostro Dio, è santo. Salmi 100 Mandate grida di gioia al Signore, abitanti di tutta la terra. Servite il Signore con letizia. Presentatevi gioiosi a Lui. Riconoscete che il Signore è Dio, è Lui che ci ha fatti, e noi siamo Suoi. Siamo Suo popolo e gregge di cui Egli ha cura. Entrate nelle Sue porte con ringraziamento, nei Suoi cortili con lode. Celebratelo, benedite il Suo nome, poiché il Signore è buono. La Sua bontà dura in eterno, la Sua fedeltà per ogni generazione. Salmi 101 Canterò la bontà e la giustizia. A Te, o Signore, salmeggerò. Avrò cura di camminare nell'integrità. Quando verrai a me? Camminerò con cuore integro, dentro la mia casa. Non mi proporrò nessuna cosa malvagia. Detesto il comportamento dei perversi. Non mi lascerò contagiare. Allontanerò da me il cuore perverso. Il malvagio non voglio conoscerlo. Sterminerò chi sparla del suo prossimo in segreto. Chi ha l'occhio altero e il cuore superbo non lo sopporterò. Avrò gli occhi sui fedeli del paese per tenerli vicini a me. Chi cammina per una via irreprensibile sarà mio servitore. Chi agisce con inganno non abiterà nella mia casa. Chi dice menzogne non potrà restare davanti ai miei occhi. Ogni mattina sterminerò tutti gli empi del paese per estirpare dalla città del Signore tutti i malfattori. Salmi 102 Preghiera dell'afflitto quando è abbattuto e sfoga il suo pianto davanti al Signore. Signore, ascolta la mia preghiera e giunga fino a te il mio grido. Non nascondermi il tuo volto nel giorno della mia sventura. Porgi il tuo orecchio verso di me. Quando ti invoco, affrettati a rispondermi. Poiché i miei giorni svaniscono in fumo e le mie ossa si consumano come un tizzone. Il mio cuore, afflitto, inaridisce come l'erba, tanto che dimentico di mangiare il mio pane. A forza di piangere la mia pelle si attacca alle ossa. Sono simile al pellicano del deserto. Sono come il gufo dei luoghi desolati. Veglio e sono come il passero solitario sul tetto. I miei nemici mi insultano ogni giorno. Quelli che mi odiano usano il mio nome come bestemmia. Mangio cenere invece di pane. Mescolo con lacrime la mia bevanda, a causa del tuo sdegno e della tua ira, perché mi hai sollevato e gettato lontano. I miei giorni sono come ombra che si allunga, e io inaridisco come l'erba. Ma tu, Signore, regni per sempre, e il tuo ricordo dura per ogni generazione. Tu sorgerai e avrai compassione di Sion, poiché è tempo d'averne pietà. Il tempo fissato è giunto. Perché i tuoi servi amano le sue pietre e hanno pietà della sua polvere. Allora le nazioni temeranno il nome del Signore e tutti i re della terra la tua gloria, quando il Signore ricostruirà Sion e apparirà nella sua gloria. Egli ascolterà la preghiera dei desolati e non disprezzerà la loro supplica. Questo sarà scritto per la generazione futura. E il popolo che sarà creato loderà il Signore, perché egli guarda dall'alto del suo santuario. Dal cielo il Signore osserva la terra per ascoltare i gemiti dei prigionieri, per liberare i condannati a morte, affinché proclamino il nome del Signore in Sion, la sua lode in Gerusalemme, quando popoli e regni si raduneranno per servire il Signore. Egli ha stremato le mie forze durante il cammino, ha abbreviato i miei giorni. Ho detto, Dio mio, non portarmi via a metà dei miei giorni. I tuoi anni durano per ogni generazione. Nel passato tu hai creato la terra e i cieli sono opera delle tue mani. Essi periranno, ma tu rimani. Tutti quanti si consumeranno come un vestito. Tu li cambierai come una veste e saranno cambiati. Ma tu sei sempre lo stesso e i tuoi anni non avranno mai fine. I figli dei, tuoi servi avranno una dimora e la loro discendenza sarà stabile in tua presenza. Salmi 103 Benedici anima mia il Signore e tutto quello che è in me benedica il suo santo nome. Benedici anima mia il Signore e non dimenticare nessuno dei suoi benefici. Egli perdona tutte le tue colpe, risana tutte le tue infermità, salva la tua vita dalla fossa, ti corona di bontà e compassioni. Egli sazia di beni la tua esistenza e ti fa ringiovanire come l'aquila. Il Signore agisce con giustizia e difende tutti gli oppressi. Egli fece conoscere le sue vie a Mosè e le sue opere ai figli di Israele. Il Signore è pietoso e clemente, lento all'ira e ricco di bontà. Egli non contesta in eterno né serva la sua ira per sempre. Egli non ci tratta secondo i nostri peccati e non ci castiga in proporzione alle nostre colpe. Come i cieli sono alti al di sopra della terra, così è grande la sua bontà verso quelli che lo temono. Come è lontano l'Oriente dall'Occidente, così ha egli allontanato da noi le nostre colpe. Come un padre è pietoso verso i suoi figli. Così è pietoso il Signore verso quelli che lo temono, poiché egli conosce la nostra natura. Egli si ricorda che siamo polvere. I giorni dell'uomo sono come l'erba. Egli fiorisce come il fiore dei campi. Se lo raggiunge un colpo di vento, esso non esiste più e non si riconosce più il luogo dov'era. Ma la bontà del Signore è senza fine per quelli che lo temono e la sua misericordia per i figli dei loro figli, per quelli che custodiscono il suo patto e si ricordano di mettere in pratica i suoi comandamenti. Il Signore ha stabilito il suo trono nei cieli e il suo dominio si estende su tutto. Benedite il Signore, voi suoi angeli potenti e forti che fate ciò che egli dice, ubbidienti alla voce della sua parola. Benedite il Signore, voi tutti gli eserciti suoi che siete suoi ministri e fate ciò che egli gradisce. Benedite il Signore, voi tutte le opere sue in tutti i luoghi del suo dominio. Anima mia, benedici il Signore. Salmi 104 Anima mia, benedici il Signore. Signore mio Dio, tu sei veramente grande, sei vestito di splendore e di maestà. Egli si avvolge di luce come d'una veste, stende i cieli come una tenda. Egli costruisce le sue alte stanze sulle acque. Fa delle nuvole il suo carro, avanza sulle ali del vento. Fa dei venti i suoi messaggeri, delle fiamme di fuoco i suoi ministri. Egli ha affondato la terra sulle sue basi. Essa non vacillerà mai. Tu l'avevi coperta dell'oceano come d'una veste. Le acque si erano fermate sui monti. Alla tua minaccia esse si ritirarono. Al fragore del tuo tuono fuggirono spaventate, scavalcarono i monti, discesero per le vallate fino al luogo che tu avevi fissato per loro. Tu hai posto alle acque un limite che non oltrepasseranno. Esse non torneranno a coprire la terra. Egli fa scaturire fonti nelle valli ed esse scorrono tra le montagne. Abbeverano tutte le bestie della campagna. Gli asini selvatici vi si dissetano. Vicino a loro si posano gli uccelli del cielo. Tra le fronde fanno udir la loro voce. Egli annaffia i monti dall'alto delle sue stanze. La terra è saziata con il frutto delle tue opere. Egli fa germogliare l'erba per il bestiame, le piante per il servizio dell'uomo. Fa uscire dalla terra il nutrimento, il vino che rallegra il cuore dell'uomo, l'olio che gli fa risplendere il volto e il pane che sostenta il cuore dei mortali. Si saziano gli alberi del Signore, i cedri del Libano che egli ha piantati. Gli uccelli vi fanno i loro nidi. La cicogna fa dei cipressi la sua dimora. Le alte montagne sono per i camosci. Le rocce sono rifugio per gli iraci. Egli ha fatto la luna per stabilire le stagioni. Il sole conosce l'ora del suo tramonto. Tu mandi le tenebre e si fa notte. In essa si muovono tutte le bestie della foresta. I leoncelli rugiscono in cerca di preda e chiedono a Dio il loro cibo. Sorge il sole ed essi rientrano, si accovacciano nelle loro tane. L'uomo esce all'opera sua e al suo lavoro fino alla sera. Quanto sono numerose le Tue opere, Signore! Tu le hai fatte tutte con sapienza. La terra è piena delle Tue ricchezze. Ecco il mare, grande e immenso, dove si muovono creature innumerevoli, animali piccoli e grandi. Là viaggiano le navi e là nuota il leviatano che hai creato perché vi si diverta. Tutti quanti sperano in Te perché Tu dia loro il cibo a suo tempo. Tu lo dai loro ed essi lo raccolgono. Tu apri la mano e sono saziati di beni. Tu nascondi la Tua faccia e sono smarriti. Tu ritiri il loro fiato e muoiono. Ritornano nella loro polvere. Tu mandi il Tuo spirito e sono creati. E Tu rinnovi la faccia della terra. Duri per sempre la gloria del Signore. Gioisca il Signore delle sue opere. Egli guarda la terra ed essa trema. Egli tocca i monti ed essi fumano. Canterò al Signore finché avrò vita. Salmeggerò al mio Dio finché esisterò. Possa la mia meditazione essergli gradita. Io esulterò nel Signore. Spariscano i peccatori dalla terra e gli empi non siano più. Anima mia, benedici il Signore. Alleluia. Salmi 105 Celebrate il Signore. Invocate il suo nome. Fate conoscere i suoi prodigi tra i popoli. Cantate e salmeggiate a Lui. Meditate su tutte le sue meraviglie. Esultate per il suo santo nome. Gioisca il cuore di quanti cercano il Signore. Cercate il Signore e la sua forza. Cercate sempre il suo volto. Ricordatevi dei prodigi fatti da Lui. Dei Suoi miracoli e dei giudizi della Sua bocca. Voi, figli di Abramo, Suo servo. Discendenza di Giacobbe, Suoi eletti. Egli, il Signore, è il nostro Dio. I Suoi giudizi si estendono su tutta la terra. Egli si ricorda per sempre del Suo patto. Della parola da Lui data per mille generazioni. Del patto che fece con Abramo. Del giuramento che fece a Isacco. Che confermò a Giacobbe come uno statuto. a Israele come un patto eterno, dicendo Ti darò il paese di Canaan come vostra eredità. Non erano allora che poca gente, pochissimi e stranieri nel paese e andavano da una nazione all'altra, da un regno a un altro popolo. Egli non permise che alcuno li opprimesse. Per amor loro castigò Deire, dicendo Non toccate i miei unti e non fate alcun male ai miei profeti. Poi chiamò la carestia nel paese e fece mancare il pane che li sostentava. Mandò davanti a loro un uomo, Giuseppe, che fu venduto come schiavo. Gli legarono i piedi con ceppi, fu oppresso con catene di ferro. Fino al tempo in cui si avverò quanto aveva predetto, la parola del Signore lo affinò. Il re lo fece slegare. Il dominatore di popoli lo liberò. Lo stabilì Signore della sua casa e governatore di tutti i suoi beni, per istruire i principi secondo il suo giudizio e insegnare ai suoi anziani la sapienza. Allora Israele venne in Egitto e Giacobbe soggiornò nel paese di Cam. Dio moltiplicò grandemente il suo popolo e lo rese più potente dei suoi avversari. Poi mutò il cuore di questi. Essi odiarono il suo popolo e tramarono inganni contro i suoi servi. Egli mandò Mosè, suo servo, e Aaron, che aveva scelto. Essi operarono in mezzo a loro i miracoli da lui ordinati. Fecero dei prodigi nella terra di Cam. Mandò le tenebre e si fece buio. Eppure non osservarono le sue parole. Cambiò le acque in sangue e fece morire i loro pesci. La terra brulicò di rane, fin nelle camere dei loro re. Egli parlò e vennero mosche velenose e zanzare in tutto il loro territorio. Mandò loro grandine invece di pioggia, fiamme di fuoco sul loro paese. Colpì le loro vigne e i loro fichi e spezzò gli alberi del loro territorio. Egli parlò e vennero cavallette e bruchi innumerevoli che divorarono tutta l'erba del paese e mangiarono il frutto della loro terra. Poi colpì tutti i primogeniti nel loro paese, le primizie del loro vigore, e fece uscire gli israeliti con argento e oro e nessuno vacillò nelle sue tribù. Gli egiziani si rallegrarono della loro partenza perché erano presi da terrore a causa loro. Egli distese una nuvola per ripararli e accese un fuoco per illuminarli di notte. A loro richiesta fece venire delle quaglie e li saziò con il pane del cielo. Aprì la roccia e ne scaturirono acque. Esse scorrevano come fiume nel deserto. Egli si ricordò della sua santa parola e anche di Abramo, suo servo. Fece uscire il suo popolo con Letizia e i suoi eletti con grida di gioia. Diede loro le terre delle nazioni ed essi ereditarono il frutto della fatica dei popoli perché osservassero i suoi statuti e ubbidissero alle sue leggi. Alleluia! Salmi 106, alleluia! Celebrate il Signore perché gli è buono, perché la sua bontà dura in eterno. Chi può raccontare le gesta del Signore o proclamare tutta la sua lode? Beati coloro che osservano ciò che è prescritto, che fanno ciò che è giusto, in ogni tempo. O Signore, ricordati di me quando usi benevolenza verso il tuo popolo. Visitami quando lo salverai, perché io veda la felicità dei tuoi eletti, mi rallegri della gioia della tua nazione ed esulti con la tua eredità. Noi e i nostri padri abbiamo peccato, abbiamo mancato, abbiamo fatto il male. I nostri padri in Egitto non compresero i tuoi prodigi, non ricordarono le tue numerose benedizioni e si ribellarono presso il mare, il Mar Rosso, ma egli li salvò per amore del suo nome, per far conoscere la sua potenza. Sgridò il Mar Rosso ed esso si prosciugò, li guidò attraverso gli abissi marini come attraverso un deserto, li salvò dalla mano di chi li odiava e li riscattò dalla mano del nemico. Le acque ricoprirono i loro avversari, non ne scampò neppure uno. Allora credettero alle sue parole e cantarono la sua lode, ben presto però dimenticarono le sue opere, non aspettarono fiduciosi l'adempimento del suo piano, ma nel deserto furono presi da Cupidigia e tentarono Dio nella solitudine. Ed egli diede loro quanto chiedevano, ma provocò in loro un morbo consumante. Divennero invidiosi di Mosè nell'accampamento e di Aronne, il santo del Signore. La terra s'aprì, inghiottì Datan e seppellì il gruppo d'Abiram. Un fuoco divampò nella loro assemblea. La fiamma consumò gli empi. Fecero un vitello in Oreb e adorarono un'immagine di metallo fuso. Così sostituirono la gloria di Dio con la figura d'un bue che mangia l'erba. Dimenticarono Dio, loro salvatore, che aveva fatto cose grandi in Egitto, cose meravigliose nel paese di Cam, cose tremende sul Mar Rosso. Egli parlò di sterminarli. Tuttavia Mosè, suo eletto, stette sulla breccia davanti a lui per impedire all'ira sua di distruggerli. Disprezzarono il paese delizio, so, non credettero alla sua parola. Mormorarono sotto le loro tende e non ascoltarono la voce del Signore. Perciò, egli alzò la mano su di loro giurando di abbatterli nel deserto, di far perire i loro discendenti fra le nazioni e di disperderli per tutti i paesi. Si misero sotto il giogo di Balpeor e mangiarono i sacrifici dei morti, irritarono Dio con le loro azioni e una pestilenza scoppiò tra loro. Ma Phineas si alzò, fece giustizia e il flagello cessò. E ciò gli fu messo in conto come giustizia di generazione in generazione, per sempre. Lo provocarono presso le acque di Meriba e ne venne del male a Mosè per causa loro, perché inasprirono il suo spirito. Ed egli parlò senza riflettere. Essi non distrussero i popoli, come il Signore aveva loro comandato. Ma si mescolarono con le nazioni e impararono le loro opere. Servirono i loro idoli, che divennero un laccio per essi. Sacrificarono i propri figli e le proprie figlie ai demoni. E sparsero il sangue innocente, il sangue dei propri figli e delle proprie figlie, che sacrificarono agli idoli di Canaan. E il paese fu profanato dal sangue versato. Essi si contaminarono con le loro opere e si prostituirono con i loro atti. L'ira del Signore si accese contro il suo popolo ed egli prese in abominio la sua eredità. Li diede nelle mani delle nazioni e furono dominati da quanti li odiavano. I loro nemici li oppressero e furono umiliati sotto la loro mano. Molte volte li liberò, ma essi si ostinavano a ribellarsi e si rovinavano per la loro iniquità. Tuttavia volse a loro lo sguardo quando furono in angoscia, quando udì il loro grido. Si ricordò del suo patto con loro e nella sua gran misericordia si pentì. Fece sì che avessero compassione di loro tutti quelli che li avevano deportati. Salvaci, oh Signore, Dio nostro, e raccoglici di tra le nazioni, perché celebriamo il tuo santo nome e troviamo la nostra gloria nel lodarti. Benedetto sia il Signore, il Dio di Israele, d'eternità in eternità, e tutto il popolo dica Amen, Alleluia. Salmi 107 Celebrate il Signore, perché Egli è buono, perché la sua bontà dura in eterno. Così dicano i riscattati del Signore, che Egli liberò dalla mano dell'avversario e riunì da tutti i paesi, da Oriente e da Occidente, da Settentrione e da Mezzogiorno. Essi vagavano nel deserto per vie desolate. Non trovavano città dove poter abitare. Soffrivano la fame e la sete, l'anima veniva meno in loro. Ma nella loro angoscia gridarono al Signore ed Egli li liberò dalle loro tribolazioni. Li condusse per la retta via, perché giungessero a una città da abitare. Celebrino il Signore per la sua bontà e per i suoi prodigi in favore degli uomini. Poiché Egli ha ristorato l'anima assetata e ha colmato di beni l'anima affamata. Altri dimoravano in tenebre e in ombra di morte, prigionieri nell'afflizione e nelle catene, perché si erano ribellati alle parole di Dio e avevano disprezzato gli avvertimenti dell'Altissimo. Perciò Egli umiliò i loro cuori nella sofferenza. Essi caddero e nessuno li soccorse. Gridarono al Signore nella loro angoscia ed Egli li salvò dalle loro tribolazioni. Li fece uscire dalle tenebre e dall'ombra di morte, spezzò le loro catene. Celebrino il Signore per la sua bontà e per i suoi prodigi in favore degli uomini, poiché Egli ha sfondato porte di bronzo e ha spezzato sbarre di ferro. Soffrivano, gli stolti, per il loro comportamento ribelle e per le proprie colpe. L'anima loro rifiutava qualsiasi cibo ed erano giunti fino alle soglie della morte. Nell'angoscia gridarono al Signore ed Egli li liberò dalle loro tribolazioni. Mandò la sua parola, li guarì e li salvò dalla morte. Celebrino il Signore per la sua bontà e per i suoi prodigi in favore degli uomini. Offrano sacrifici di lode e raccontino le sue opere con gioia. Quelli che solcano il mare su navi e trafficano sulle grandi acque, vedono le opere del Signore e le sue meraviglie negli abissi marini. Egli comanda e fa soffiare la tempesta che solleva le onde. Salgono al cielo, scendono negli abissi, l'anima loro viene meno per l'angoscia. Traballano, barcollano come ubriachi e tutta la loro abilità svanisce. Ma nell'angoscia gridano al Signore ed Egli li libera dalle loro tribolazioni. Egli riduce la tempesta al silenzio e le onde del mare si calmano. Si rallegrano alla vista delle acque calme ed Egli li conduce al porto tanto sospirato. Celebrino il Signore per la sua bontà e per i suoi prodigi in favore degli uomini. Lo esaltino nell'assemblea del popolo e lo lodino nel consiglio degli anziani. Egli muta i fiumi in deserto e le fonti d'acqua in luoghi aridi, la terra fertile in pianura di sale per la malvagità dei suoi abitanti. Egli muta il deserto in lago e la terra arida in fonti d'acqua. Là fa risiedere. Gli affamati ed essi fondano una città da abitare. Vi seminano campi e vi piantano vigne e ne raccolgono frutti abbondanti. Egli li benedice perché crescano di numero e non lascia diminuire il loro bestiame. Ma poi, ridotti a pochi, sono umiliati per l'oppressione, per l'avversità e gli affanni. Egli getta il disprezzo sui potenti e li fa errare per deserti senza strade. Ma solleva il povero dalla miseria e rende le famiglie numerose come greggi. Gli uomini retti lo vedono, si rallegrano e ogni malvagio ha la bocca chiusa. Chi è saggio osservi queste cose e consideri la bontà del Signore. Salmi 108 Il mio cuore è ben disposto, o Dio, io canterò e salmeggerò con riverenza. Destatevi, salterio eccetera, io voglio risvegliare l'alba. Ti celebrerò tra i popoli, o Signore, e a te salmeggerò fra le nazioni. Perché la tua bontà giunge fino ai cieli e la tua fedeltà fino alle nuvole. Innalzati, o Dio, al di sopra dei cieli, risplenda su tutta la terra la tua gloria, perché quelli che ami siano liberati. Salvaci con la tua destra e ascoltaci. Dio ha parlato nel suo santuario. Io trionferò, dividerò Sichem e misurerò la valle di Succot. Mio è Galahad, mio è Manasse, Efraim è l'elmo del mio capo, Giuda è il mio scettro, Moab è il catino dove mi lavo, sopra Edom getterò il mio sandalo, sulla Filistia proromperò in grida di trionfo. Chi mi guiderà alla città forte? Chi mi condurrà fino in Edom? Non sei forse tu, o Dio, che ci hai respinti e non esci più, o Dio, con i nostri eserciti. Aiutaci a uscire dalle difficoltà, perché vano è il soccorso dell'uomo. Con Dio noi faremo cose grandi ed egli schiaccerà i nostri nemici. Salmi 109 Dio della mia lode, non tacere, perché la bocca dell'empio e la bocca del disonesto si sono aperte contro di me. Mi hanno parlato con lingua bugiarda, mi hanno assalito con parole d'odio e mi hanno fatto guerra senza motivo. In cambio della mia amicizia mi accusano e io non faccio che pregare. Essi mi hanno reso male per bene e odio in cambio di amore. Suscita un empio contro di lui e un accusatore stia alla sua destra. Quando sarà giudicato, esca condannato e la sua preghiera gli sia imputata come peccato. Siano pochi i suoi giorni. Un altro prenda il suo posto. I suoi figli diventino orfani e sua moglie vedova. I suoi figli siano vagabondi e mendicanti e cerchino il pane lontano dalle loro case in rovina. L'usuraio divori tutto il suo patrimonio ed estranei lo spoglino del frutto delle sue fatiche. Nessuno sia misericordioso con lui e nessuno abbia pietà dei suoi orfani. La sua discendenza sia distrutta. Nella seconda generazione sia cancellato il loro nome. L'iniquità dei suoi padri sia ricordata dal Signore e il peccato di sua madre non sia cancellato. Siano quei peccati sempre davanti al Signore e faccia egli sparire dalla terra il ricordo di lui. Infatti non si è ricordato di fare il bene ma ha perseguitato il misero, il povero e chi ha il cuore spezzato per farlo morire. Egli ha amato la maledizione. Essa ricada su di lui. Non si è compiaciuto nella benedizione. Questa se ne stia lontana da lui. Si è coperto di maledizione come se fosse il suo vestito. Essa è penetrata come acqua dentro di lui e come olio nelle sue ossa. Sia per lui come vestito che lo ricopre, come cintura che lo lega per sempre. Sia questa da parte del Signore la ricompensa per i miei avversari e per quanti proferiscono del male contro l'anima mia. Ma tu, oh Signore Dio, intervieni in mio favore per amor del tuo nome. Salvami perché la tua misericordia è benevola. Io sono misero e povero e il mio cuore è ferito dentro di me. Me ne vado come ombra che si allunga. Sono cacciato via come una cavalletta. Le mie ginocchia vacillano per il digiuno e il mio corpo è gracile e deperisce. Sono diventato per loro un oggetto di scherno. Quando mi vedono scuotono il capo. Aiutami, oh Signore mio Dio, salvami per la tua grazia e sappiano che questo è opera della tua mano, che sei tu, oh Signore, che l'hai fatto. Essi maledicono, ma tu benedirai. Si innalzano e resteranno confusi, ma il tuo servo esulterà. I miei avversari saranno coperti d'infamia e avvolti di vergogna come d'un mantello. A voce alta celebrerò il Signore. Lo loderò in mezzo all'assemblea, poiché egli sta alla destra del povero, per salvarlo da quelli che lo condannano a morte. Salmi 110 Il Signore ha detto al mio Signore, siedi alla mia destra finché io abbia fatto dei tuoi nemici lo sgabello dei tuoi piedi. Il Signore stenderà da Sion lo scettro del tuo potere. Domina in mezzo ai tuoi nemici. Il tuo popolo si offre volenteroso quando raduni il tuo esercito. Parata di santità, dal seno dell'alba la tua gioventù viene a te come rugiada. Il Signore ha giurato e non si pentirà. Tu sei sacerdote in eterno, secondo l'ordine di Melchisedec. Il Signore alla tua destra schiaccia dei re nel giorno della sua ira, giudica i popoli, ammucchia i cadaveri, stritola la testa ai nemici in un vasto territorio, si disseta al torrente lungo il cammino e perciò terrà alta la testa.